Ciao ragazzi! Ciao ragazzi! Io raffa! Lo cazzo ci porta Ma la cazzo ci porta Io ti amo! Io ti amo! Io ti amo! Finale! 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 Oh! Sei divertente! Si! Ma sei molto ecstantico per la vita! Sei fede in rocchi! Qual è il tuo nome? Luca... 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 Luca! Luca... Luca... Non, Luca! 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 hatred, non, Luca,י׵ancho! Luca... Luca! Luca!